E questa meridiana è interessante perché è all'interno di un edificio che si chiama Pantheon, Pantheon, cioè tutti gli dei. Quindi lì siamo in un momento molto particolare a livello proprio di stato di coscienza collettivo che coincide con l'unificazione di tutte le impersonificazioni delle forze dell'universo secondo le 12 divinità, 6 maschi e 6 femmine del Pantheon romano, che in quel momento vengono raggruppate in una, e chi comanda è il Sole. Quindi siamo in un momento che precorre di poco l'avvento del cristianesimo, cioè l'avvento del monoteismo come fase di stato di coscienza del collettivo. Quindi è molto interessante anche per quello il Pantheon. Sempre tra virgolette, però da un politeismo a un monoteismo, ecco, quello è l'edificio, tutto quanto legato al Sole e al movimento del cosmo, che materialmente gli dà forma a questo passaggio di stato di coscienza collettivo. Il Sole, quindi, viene anche nel cristianesimo identificato come il Gesù, come il Cristo. In questa rappresentazione abbiamo il Cristo, che benedice, al centro, dicevamo, del circo dei 12 segni zodiacali e ai 4 punti cardinali che ci sono, cioè di 4 evangelisti, Marco, Matteo, Luca, Giovanni. In moltissime chiese cristiane sono stati ricostruiti questi giochi di luce che ad esempio a Trani, che oggigiorno sono un po' ripresi. Abbiamo queste proiezioni simili a quelle del Pantheon, simili a quelle di Newgrange, cioè non cambia nulla, cambia la scenografia che l'architetto crea, e questa sta la genialità degli architetti di quel periodo, favorendo l'entrata del sole attraverso i rosoni, come nel caso del Duomo di Trani, dove si incontrano centinaia di persone per aspettare il momento in cui il sole che entra dal rosone, boom, proietta l'immagine del rosone al centro, sul podio dell'altar maggiore, dove c'è un mosaico che rappresenta, rispecchiando l'immagine del rosone. Quindi il cielo incontra la terra attraverso i raggi del sole. Ecco che nuovamente abbiamo, vi ricordate nella scorsa puntata, le nozze mistiche. Cioè è uno strumento, quindi ci portiamo dietro da quando l'uomo inizia a ricreare questa connessione, questa congiuntio oppositorum, si chiamava, no? Nell'alchimia, quindi questa unione degli opposti in svariate modalità, usando la luce del sole è una di queste, oppure orientandosi verso una direzione spaziale ben precisa per specchiare il cielo nella terra e quindi per unirla. La stessa cosa ce l'abbiamo come il Pantheon, come a Trani, vedete, col solstizio d'estate, l'equinozio e il solstizio d'inverno, a Santa Maria del Fiore a Firenze, dove la gente si raccoglie sotto la cupola per vedere dove questo cerchio di luce va a coincidere solo una volta all'anno, qui in questo caso per il solstizio estivo, con un cerchio che è rappresentato sul pavimento, sulla pavimentazione. Bene, questo è per dirvi come dall'antichità fino praticamente ai giorni nostri l'importanza di connettersi con alcuni luoghi del cielo, dello spazio, per collegare cielo e terra. Ma che tipo di continuità c'è tra gli antichi culti e i nuovi culti? Bene, negli ultimi 20 anni ho passato le albe e i tramonti dei solstizi e equinozi a documentare la presenza di allineamenti solari dove c'erano dei luoghi di culto pre-cristiani e poi dove si sono sovrapposti i culti invece cristiani. I giochi di luce possono essere di diverso tipo, cioè noi abbiamo il punto dell'osservatore, che è il luogo dove sorge ora il luogo di culto cristiano e dove prima sorgeva qualcosa
che non si sa esattamente se era solamente un recinto sacro, quindi un'area delimitata da dei paletti, da delle rocce, oppure un edificio proprio strutturato, e dove adesso sorge una chiesa che guarda verso l'orizzonte in determinati punti dove il sole sorge o tramonta. Sorgendo e tramontando può fare diversi effetti il sole all'orizzonte. Uno, può sorgere o tramontare dalla vetta, cioè dalla cima di una montagna. In questo caso siamo nella zona occidentale dei Colli Euganei, a metà tra i Colli Berici, quelli della provincia di Vicenza, e i Colli Euganei. Il posto è una chiesetta del VI secolo e che nel giorno del solstizio estivo vede il sole sorgere da dietro la punta del Monte della Madonna, che è uno dei Colli Euganei. Vedete dove ci sono queste antenne? Ecco, questa è la punta più alta del colle, che per la posizione della chiesetta sembra essere il colle più alto, cioè è in prospettiva. In realtà non è il Monte della Madonna il colle più alto di tutti i Colli Euganei, è un altro, si chiama Monte Venda, quello più alto. Però visto da lì, da dove sorge questa chiesetta, quella è la montagna più alta all'orizzonte. Bene, la montagna più alta all'orizzonte, quindi, è il punto principale di riferimento. Oppure può entrare o fuoriuscire da una sella. La sella è l'incontro, che può essere reale, dettato dalla prospettiva, di due montagne che si incrociano, si incontrano. Quindi la sella è l'avvallamento tra la figura di queste due montagne. Il sole può sorgere o tramontare, sembra la coppa dove il sole entra dentro. Vi ricorda il Graal? Ok? Oppure il simbolo che ha Vishnu con la goccia rossa che entra. E c'è un caso in Italia, in realtà due, perché io ho scoperto il secondo, che è proprio in Veneto, ma il primo, l'unico per adesso conosciuto, è l'effetto che fa il sole visto da una chiesa dedicata a San Martino nel paese di Barga, nella Lunigiana, che guarda a un monte davanti, si chiama Monte Forato, perché ha un buco in cima alla montagna, dove il sole sembra entrare dentro quel buco solamente una volta all'anno, l'11 novembre. San Martino è l'11 novembre, ma molto probabilmente questa celebrazione e osservazione del sole era precedente al cristianesimo. In molti di questi luoghi ci sono un sacco di tradizioni, fiabe, leggende. Questa è un'altra modalità per scoprire quali sono i luoghi con un allineamento. Se siamo in presenza di un luogo che insiste nel punto di osservazione di un allineamento. Io mi baso molto sulle leggende che raccolgo nei territori. Qui siamo a Rocca Massima, Monti Lepini. Questa è una valletta nascosta dove la tradizione dice che lì sorgeva l'antica Rocca Massima, e poi si dice che lì c'è la gente che ha trovato delle tombe antiche e che per un sacco di tempo un sacco di gente ha sempre cercato, questa è la tradizione, dei tesori che si dice siano nascosti in quella valle. Ma in quel caso il tesoro non è mai fisico, è spirituale, è un tesoro di conoscenza, la conoscenza del tempo, la conoscenza del movimento del cosmo, delle leggi naturali, perché proprio in quella valletta, il 21 dicembre, voi vedete solo quel giorno il sole sorgere esattamente dal centro di quella sella.